Buongiorno, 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 fatemi respirare la vita, continuando a correre incontro. Grazie, nostro Signore, di questo ineguagliabile regalo. Godiamoci il verde della natura, l'azzurro del cielo, portatore di felicità, il sole che continua a illuminare, avanti così con tutto il meglio che la vita continua a portarci. Un abbraccio d'amore ed amicizia.